Luci Riflessi. Oggi vi propongo un nuovo progetto facilissimo da realizzare, un gilet forato realizzato ad uncinetto. Ho scelto questo punto perché mi piace tantissimo. Come avete notato, come bordino qui non ha proprio delle manichine, ma ho preferito come bordo per rifinire non realizzare con il classico mezza maglia oppure realizzare con maglia alta o punto basso. Insomma, ho voluto proprio realizzarlo con il punto che ho scelto. È bello, è versatile, per tutte le taglie ci sono tutte le indicazioni per realizzarlo e proprio per questo periodo è proprio indicato perché è veloce e è proprio per la stagione. Allora adesso andiamo a vedere subito l'occorrente e poi al tutorial. Vediamo da vicino il gilet. Allora vi do subito le misure così potete adattarlo immediatamente alla vostra taglia. Allora ha semplicemente una piccola manichina, diciamo un bordo, invece di rifinire con maglia bassa, maglia alta, insomma ho preferito ripetere, visto che questo punto ce lo permette, di ripetere un piccolo bordo. Eccolo qui e poi sono andata a cucire semplicemente. Ho fatto una scollatura a barchetta, come vedete non eccessiva, non eccessiva. La rifinitura io ho deciso di non farla qui perché poi andava a chiudere molto e sinceramente non serve. È pur vero che rifinire è molto meglio, ma vi posso dire con questa lana che è abbastanza grossa non c'è bisogno, almeno vedendo l'indosso io non ho visto la necessità di farlo. Per quanto riguarda poi la fine abbiamo questo diciamo questo disegno che resta del punto che comunque rifinisce, si appoggia sui fianchi, è veramente molto bello, mi piace. La larghezza è di 55 centimetri, voi prendete la vostra circonferenza o dei fianchi o del seno, quella più diciamo più generosa, e dividete per 2. La mia circonferenza è 100, ho diviso per 2, ho messo un 10% di agio, per cui 110 di circonferenza diviso 2 55, ho fatto 55. Ovviamente io vi do la mia misura, poi vi dirò comunque il multiplo di questo punto e voi potete decidere la vostra misura. Sono due pannelli, super facile, perché comunque adesso che diciamo il freddo insomma sta andando via e con la primavera abbiamo i capi più leggeri, ovviamente gilet più leggeri. Questo è una lana pesante, ma è così forato e vi posso dire che in questo periodo è perfetto, si realizza veramente con 2 giorni, semplicissimo il punto, ma d'effetto è carino. Allora adesso passiamo subito al materiale e poi al tutorial. Il filato scelto per questo progetto è il Tuya color polvere. Andiamo a vedere la sua composizione. Ha il 33% di lana e il 67% di acrilico, sono 120 metri, sono 100 grammi a gomitolo, consigliano i ferri dal 6 al 7, l'uncinetto dal 5,5 6. Questo è un colore molto bello con il verde e un po' di beige. È una lana a stoppino non regolare, come vedete ha delle parti più fini e delle parti più grandi. Uncinetto 6. Per avviare il nostro punto è un multiplo di 9 più 6. Per arrivare alla larghezza di 55 cm, quello che mi occorre per ogni pannello, vado ad avviare 60 catenelle. Allora io vi farò un campione molto grande, ma voi ovviamente dovete poi rapportarlo alla vostra misura. Allora, avviato un multiplo, ovviamente un multiplo di 9 più 6, io ho 60 catenelle per ottenere 55 centimetri. Mi alzo di 1, di 2 e di 3 catenelle. Quando mi alzo di 3 catenelle abbiamo una catenella base, entro nella quinta contando dall'alto. Prendo il filo e vado a lavorare. Questa è la seconda maglia alta, questa è la prima, corrisponde, la terza, la quarta e la quinta. Voi contate sempre le vostre maglie alte, ora dobbiamo realizzare l'ultima, per cui sono 6 maglie alte totali punto su punto. Ora realizziamo 5 catenelle.
Contando dal basso, 1, 2, 3, entro nella quarta catenella sottostante, prendo il filo e vado a lavorare 6 maglie alte punto su punto. Ultima maglia. Adesso 5 catenelle. Vado sempre a contare e a ripetere lo stesso punto contando 1, 2, 3 e 4. Entro nella quarta, per cui vado a ripetere sempre la sequenza di 6 maglie alte punto su punto e 5 catenelle. Proseguo fino al termine della riga. Ovviamente termino la riga con le 6 maglie alte. Adesso mi alzo di 3 catenelle che corrispondono a una maglia alta e 4 catenelle, 1, 2, 3 e 4. In totale sono 7 catenelle. Adesso volto il lavoro e vado a lavorare una maglia altissima, 2 volte il filo sull'uncinetto, entro dentro ovviamente a questo grande arco, entro dentro e vado a lavorare la maglia altissima, 2 asoline e vado a chiudere. Ripeto ancora per 2 volte. Ancora. 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5. Sempre nello stesso arco vado a ripetere 3 maglie altissime, 2 volte il filo sull'uncinetto, entro dentro all'arco e vado a lavorare sempre le 2 asoline, 2 e chiudo. 2 volte il filo sull'uncinetto e proseguo fino ad arrivare a 3 maglie altissime. Una volta eseguita questa sequenza passo direttamente a ripetere la sequenza sull'archetto, diciamo archetto un grande arco, sullo stesso punto, per cui salto tutte le 6 senza fare nessuna catenella, entro nell'archetto successivo e ripeto la stessa sequenza, 3 maglie altissime, le 5 catenelle e 3 maglie altissime sullo stesso foro. 5 catenelle, vado leggermente più veloce perché già abbiamo visto la sequenza, e ancora le 3 maglie altissime. Proseguo sempre la stessa sequenza fino al termine della riga. Adesso che siamo al termine abbiamo sottostante le nostre 6 maglie alte, vado a lavorare 4 catenelle e all'ultima maglia alta vado a chiudere con una maglia alta. E abbiamo concluso la seconda riga. Adesso andiamo a lavorare altre 2 righe, sono lo stesso lavoro ma è sfalsato, per cui andiamo a lavorare 3 catenelle che corrispondono a una maglia alta e poi 5 catenelle, questa volta ne sono 5. Volto il lavoro. Ora vado a lavorare 6 maglie alte su ogni archetto che incontriamo. Adesso prendo il filo, una sola volta il filo sull'uncinetto, e vado a lavorare 6 maglie alte. La prima, la seconda, la terza, la quarta, la quinta e la sesta. 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5. Ripeto la stessa sequenza, vado sull'archetto successivo e vado a lavorare 6 maglie alte e poi lavorerò le 5 catenelle sempre con la stessa sequenza fino alla fine della riga.
La chiusura sarà di 5 catenelle e vado a chiudere con una maglia alta, entrando ovviamente alla terza catenella contando dal basso, per cui è 1, 2 e 3. E vado a chiudere con una maglia alta e ho concluso la terza riga. Ora mi alzo di 3 catenelle, 1, 2, 3, di nuovo 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, sono, in totale ne sono 8, come quella che abbiamo lavorato in precedenza. Adesso noi qui ci troviamo un archetto grande e lo vado a lavorare subito con maglia altissima, 2 volte il filo sull'uncinetto, entro dentro all'arco e lavoro una maglia altissima, di nuovo il filo sull'uncinetto 2 volte, entro dentro all'arco e vado a lavorare di nuovo. E la terza, diciamo che questa sequenza già l'abbiamo realizzata, semplicemente all'inizio che è diverso. Adesso andiamo sull'archetto successivo saltando le 6 maglie alte. Vado sull'archetto successivo senza fare nessuna catenella di separazione, vado a lavorare 3 maglie altissime, e 5 catenelle, 1, 2, 3, niente sfugge oggi, 4 e 5 mi sfugge. Adesso andiamo ancora a realizzare 3 maglie altissime sempre sullo stesso archetto che abbiamo realizzato, sempre le 3 maglie altissime. Vado sull'archetto successivo, la stessa cosa senza nessuna catenella di separazione, proseguo la stessa sequenza. Quando ci troviamo ovviamente all'ultimo archetto abbiamo lavorato le 3 maglie altissime, ovviamente non possiamo completare come questa che fare la sequenza di 2, per cui ne abbiamo fatta una sequenza per cui 3 maglie altissime, siamo al finale, diciamo 1, 2, 3, 4, 5 catenelle e vado a chiudere con una maglia alta, cui prendo il filo, conto dal basso, 1, 2, 3, entro nella terza e realizzo una maglia alta e ho concluso di nuovo la nostra riga. Adesso dobbiamo ripetere tutto da capo, dobbiamo ripetere da questa, dalla prima. Come faccio? Mi alzo di 1, 2 e 3, volto il lavoro e mi trovo subito a lavorare. Ovviamente questa è la prima riga, vi ricordo che questa è la prima, lavoro la seconda, la terza, la quarta, la quinta e la sesta. Come abbiamo fatto un basso, dobbiamo ripetere le 5 catenelle. 1, 2, 3, 4 e 5. Mi trovo sull'archetto successivo, vado a lavorare ovviamente le 6 maglie alte. Adesso è l'ultima e abbiamo le 6 maglie alte, ancora 5 catenelle, proseguo fino al termine della riga. Quando siamo alla fine, io ho lavorato adesso 5 maglie alte, devo realizzare l'ultima maglia alta, conto dal basso delle catenelle che sono 1, 2 e 3,
entro con l'uncinetto e vado a realizzare l'ultima maglia alta, che è la sesta, e ho completamente concluso, diciamo, la prima riga, che è questa, e ripeto la seconda, la terza e la quarta. Adesso dobbiamo realizzare due pannelli della stessa misura e dell'altezza che voi preferite. Io ovviamente ho fatto proprio due quadrati all'incirca 55 di larghezza e sui 56-57 di lunghezza. Questo poi lo potete variare in base a come vi piace di più. Ecco qui, ho terminato il pannello, ma anche il secondo pannello, che adesso vi faccio vedere. Come vedete sono dei fori molto larghi. Misura comunque 55 centimetri, ecco qui, 55 centimetri per 55, per cui il pannello è proprio un quadrato. Io ne ho realizzati due, eccolo qui anche il secondo, che adesso andiamo a realizzare ovviamente le cuciture. Come le realizziamo? Andiamo a girare completamente il pannello, per cui il gomitolo in più lo possiamo, ecco, tra poco lo tolgo che non ci occorre più. Vado a nascondere le codine, come vedete io le lascio molto lunghe e poi le vado a nascondere man mano. Lasciamo la parte, diciamo questa che sembrano delle onde, e lasciamo la parte sotto, non sopra. Prendiamo le misure dello scollo, quanto vogliamo realizzarlo, di 16, 17, 18, quanto vogliamo che sia largo il nostro gilet. Io sicuramente lo faccio largo perché mi piace che comunque sia uno scollo a barchetta, che abbia una scollatura molto ampia, ovviamente perché non abbiamo uno scollo tondo davanti o a V, ma l'abbiamo dritto a barchetta, perché questo deve essere un progetto super veloce, non dobbiamo insomma perderci tempo più di tanto, visto che adesso insomma la stagione invernale sta finendo. Allora, adesso andiamo a realizzare ovviamente delle cuciture. Vedendo lo scalfo, io lo lascerò di 21 centimetri, ovviamente abbastanza largo, perché essendo un gilet sotto avrò una maglia, per cui preferisco farlo molto largo, per cui le cuciture saranno dalla parte delle spalle, lasciando uno scollo di quanto vi piace. Ovviamente se andiamo a realizzarlo a barchetta sarà molto più ampio. Ora vi do tutte le misure, poi le cuciture laterali. Allora prendiamo il pannello, andiamo a metterlo ovviamente la parte ovviamente rovescio con rovescio, e la parte sotto con le onde la lasciamo la parte bassa. Calcolate il vostro scalfo, il mio, come ripeto, lo voglio largo di 21 centimetri. Iniziamo a realizzare le cuciture. Andiamo a vedere la larghezza dello scollo. Io ho deciso di fare uno scollo di circa, andiamo a vedere, 32 centimetri. Ovviamente è a barchetta, è molto largo e molto ampio. Voi potete decidere anche di realizzare più piccolino. Vedete, queste sono le cuciture delle spalle. Possiamo anche fare per le spalle, diciamo, più lunghe, in maniera di rendere più piccolina la scollatura. Allora, io ho realizzato semplicemente questo bordino con poche maglie, che adesso vi dico. L'ho realizzata per fare il bordino della manica, perché rifinire la manica maglia bassa oppure punto alto sinceramente non è che mi piaceva tanto. Allora ho deciso di realizzare semplicemente due righe lavorate per poter poi cucire e lasciare una piccola manichina, ma diciamo più rifinitura. Per cui l'ho realizzato semplicemente con 42 maglie, solo due righe, avviate 42 catenelle e lavorate lo stesso punto solo per due righe, e abbiamo la nostra rifinitura. Invece di cucirla dopo, che poi dopo rischio che cuciamo un pochino troppo, oppure sbagliamo il punto, noi la cuciamo prima, così sono perfette, non ci possiamo sbagliare. Ovviamente questa è la misura. Se preferite potete fare, io ovviamente questa è abbastanza larga, già vi ho dato le misure, ma potete fare 9 maglie in meno, oppure potete farla anche più larga. Insomma, prendete la vostra misura, questo è normale, io la faccio sempre in base alla mia. Allora, questo è il dritto, la vado a cucire a rovescio. Prendo un marcapunti e come punto di riferimento prendo proprio al centro
e vado a mettere al centro in maniera che quando inizio a cucire io non vado a sbagliarmi. Poi come riferimento mi sono data, vedete qui, io mi do sempre di punti di riferimento, qui ci sono le 6 maglie consecutive e qui ho 2 fori, per cui so che questo è l'inizio e questo è l'inizio, vedete? Non mi posso sbagliare, è difficile, mi do sempre dei punti di riferimento. Allora, io ho preso adesso un ago che quello di lana non è proprio il massimo, sono sincera, perché tira i fili, ma in questo caso la lana è molto grande e preferisco utilizzare questo. Non ce l'ho di, insomma, di metallo con una cruna così larga. Allora, adesso iniziamo a cucire. Allora, ovviamente ho già cucito le spalle, ora vi do anche la misura dello scollo, però queste misure già ve le ho date sempre all'inizio, però io ve li do sempre tutte le misure. Ovviamente per lo scollo già ho cucito ovviamente le spalle, così sono sicura. Allora, questo è il nostro centro, so che devo partire in questo punto e in questo punto. È uscito, allora. Qui dobbiamo per forza realizzare un nodo, ci necessita. Allora, ecco qui, dobbiamo per forza farlo perché poi dopo insomma la lana è abbastanza grande e si può spezzare, per cui andiamo adesso a lavorare prima rinforzando questa parte, girando intorno e poi andiamo a cucire zigo-zago, ecco, lavorando tutti i punti. Quando vediamo un punto che è leggermente più largo come questo, che è leggermente più largo il punto, essendo che comunque la lana è grossa, vado un punto indietro, ci ripasso e rivado avanti facendo in questo modo qui. Per cui vado a proseguire a cucire fino alla parte opposta e poi cucio i laterali. Fatto questo, il gilet è quasi pronto. Allora, ho realizzato tutte le cuciture, come vedete questa è la manichina. Questo è lo scollo che ora vi do di nuovo la misura e questa è tutta la larghezza. Il bello di questo gilet poi è proprio, diciamo, la fine, no? Che si appoggia ai fianchi, che è così tondo e si modella benissimo ai lati. Per cui è un gilet fantastico proprio per questo periodo. Tiene nello stesso tempo caldo, perché è bello insomma caldo, ma nello stesso tempo con questi fuori ci regola un pochino la temperatura, insomma non è proprio eccessivo. Allora con queste manichine, come avete visto anche nelle foto, calza benissimo addosso come se fosse un guanto. Voi prendete sempre la vostra misura e vi ricordo la misura adesso è 55 di larghezza, per cui ho messo sempre un 10% di agio che poi cede tantissimo, per cui la misura è una ML, io sono diciamo su questa linea. Allora iscrivetevi al canale, non dimenticate di iscrivervi al canale che perdete tutti i tutorial, insomma quelli futuri, che spesso mi dite che vi dimenticate di iscrivervi. Allora, vediamo qui com'è carino il bordo, mi piace veramente tanto, tantissimo, veramente tanto. Allora, io spero che questo tutorial vi sia piaciuto. È semplice e facile da realizzare. Come avete visto è facilissimo da realizzare. Con questo filato ci permette di realizzarlo veramente in 2 giorni, ma anche meno. Allora, avete tutte le indicazioni per realizzarlo alla vostra taglia. Questa è una taglia M/L per la circonferenza seno, ma voi prendete quella che è diciamo più generosa o dei fianchi o del seno. Io ho messo il 10% di agio, ma voi potete anche non metterlo se volete perché il punto è molto elastico e cede tantissimo. Come rifinitura, come vi ho detto anche all'inizio, ho fatto diciamo qualche punto che è sempre del punto stesso che abbiamo realizzato il pannello sia davanti che dietro e non ho rifinito qui perché non volevo assolutamente renderlo più alto, ma così è perfetto. Però voi potete fare tutte le modifiche che preferite. Allora iscrivetevi al canale se non l'avete fatto, così per non perdere tutti i tutorial futuri. Vi saluto e ci vediamo ai prossimi tutorial. Baci!